Io sono stato presidente di Sesa per 6-7 anni. In questi anni Sesa ha avuto un grande sviluppo e per me è stato merito grande del supporto che ho avuto in regione da Maurizio Conte. Maurizio Conte è un amico, è un politico che stimo, è un amministratore che stimo e sono onorato della sua presenza questa sera qui come testimonial di plebiscito 2013. Mi hanno appunto voluto invitare, ma era un dovere, perché penso che sia da riconoscere che il plebiscito 2013 sia riuscito a superare tutte quelle divisioni che finora hanno fatto il gioco di chi non vuole appunto la libertà del Veneto o di chi vuole appunto saper e voler gestire le proprie risorse. Penso che qui stasera siamo tutti non siamo venetisti, di destra o di sinistra. Qui c'è gente che vuole veramente essere liberi di poter esprimere la libertà della loro volontà, di quello che vogliono fare, di quella regione che ha dato tanto, che ha dovuto soprattutto non poter dare tanto a tanti medici che sono andati in giro per il mondo, che hanno abbandonato la loro terra perché magari proprio quel sistema statale aveva già messo il gioco al nostro Veneto. Siamo riusciti però con la forza e volontà, con la voglia di lavorare soprattutto, perché dobbiamo riconoscere questo effetto. E forse è stata proprio questa anche la debolezza di Veneto. Io ho pensato forse troppo giustamente a lavorare per sforare le famiglie e abbiamo lasciato fare la politica e certe scelte. Penso che una regione come la nostra, una regione che ha una storia, ha dei valori, ha soprattutto uno statuto che riconosce il popolo, perché questo penso sia l'unico in Italia che riconosce che una regione ha un proprio popolo, ha una propria identità, ha una propria forza che viene proprio da quelle che sono le radici che hanno i veneti. Penso sia questo soprattutto l'obiettivo che dobbiamo portare avanti. E il dubbio, soprattutto quando insieme anche al pubblico vedo cosa succede all'interno del Consiglio regionale, è il dubbio che forse i veneti non sono ben rappresentati. O forse quei veneti che erano veneti e si sono trasformati in esecutori, quelli che sono gli organi di certi partiti nazionalisti, stanno mettendo sicuramente in ginocchio quella che è la possibilità appunto dei veneti invece di esprimersi. Si parlava prima di marchio veneto, lo diceva prima proprio. Siamo riusciti. Abbiamo approvato da pochi mesi quello che è il riconoscimento di poter mettere sui prodotti che arrivano dalla nostra terra o che vengono prodotti dalle nostre imprese, dai nostri imprenditori, dai nostri operai, quel marchio che potrà finalmente riconoscere quale sia il valore aggiunto di un prodotto che arriva dalla nostra regione. E quindi forse sono piccoli passi, ma spero che effettivamente questi piccoli risultati mettono di fronte a quello che non dico sia l'elettore, ma a quel cittadino che devo ricordare, è inutile rimanere a casa, è inutile non esprimere quella che è una propria scelta, si deve scegliere. E io spero sia proprio questo l'obiettivo, di poter arrivare veramente ad approvare quello che è la definizione
di un referendum, quello che è un percorso di libertà, che possa o no passare. Ho una storia come leghista che ha visto quello che è stato lo sforzo anche all'interno del Parlamento per arrivare anche a quel passo del risultato. Dobbiamo ricordare che avevamo raggiunto quel risultato di un referendum abrogativo, quel referendum sulla devolution che doveva cambiare la Costituzione e dare magari pochi, ma era quel percorso che poteva dare competenze e indipendenza decisionale alle regioni e quindi anche al Veneto. E tanti veneti non hanno capito questo, non hanno capito che era il momento di dare un segnale forte. Io spero che diventi questo il momento per dare un segnale forte, riconosciuto o meno. Non mi preoccupa. Qualcuno dice commissario del Veneto, sciolgono il Consiglio regionale, magari. Forse sarebbe veramente il momento in cui tutti i veneti potrebbero con forza dichiarare con forza che forse è il momento veramente di cambiare le cose. Quindi io spero che qualcuno non si nasconda dietro a quello che è appunto il tentativo di non legalità. Dalle leggi, le leggi dobbiamo riuscire a farle partendo proprio dal popolo, da quella che è la volontà del popolo. Le leggi non possono essere imposte dai pochi che vanno molto spesso contro il popolo. Si parlava prima di leggi nazionali, di riforme che vanno a indebolire quella che è la rappresentatività del territorio, la gestione dei servizi. Ma queste leggi sono fatte proprio perché non viene considerato la possibilità di differenziare la norma, di differenziare la legge. Una legge che può andare bene in Veneto sicuramente non può andare bene in Campania, in Sicilia o in altre regioni, perché c'è una mentalità diversa, c'è un sistema diverso e non possono però imporci leggi nazionali che ci impediscono di poter riconoscere quelli che sono i valori aggiunti invece del nostro Veneto, di quelli che sono i risultati che il Veneto ha comunque anche con uno Stato contro ha portato avanti in questi anni. Allora penso sia questo il risultato che dobbiamo ottenere e dobbiamo ottenerlo democraticamente, perché i veneti sono sempre state persone corrette che vogliono però essere libere di poter decidere. E io spero sia questo anche il risultato che insieme come veneti, ripeto, lasciando stare le ideologie, ognuno poi ha una propria identità ideale, può avere qualsiasi tipo di all'interno della politica, ma la politica non può mettere in discussione quella che è la forte identità di un popolo che soprattutto deve avere rispetto del suo passato e deve soprattutto dare una prospettiva futura a quello che sono i cittadini. Thank you.